Sono gli amici più pazzi di Paperina! Che lo trascinano a una festa di compleanno in Sud America! Sarà una festa che non dimenticherà tanto presto! La buppa storia di tre pazzi amici uguali in tutto e per tutto! Una travolgette pazza scatenata avventura per tutte le mani! I tre cavalleros!